Ciao amici e amiche del segno dell'Acquario, benvenuti, io sono Angela e questo è Exoteric. È così che mi trovate sui social. Questo è l'oroscopo del mese di aprile e prima di iniziare saluto e ringrazio chi mi segue, gli iscritti e gli abbonati al canale. Vi ricordo che è una lettura generica, prendete solo ciò che vi risuona e se volete potete integrarla col vostro ascendente. Andremo a vedere insieme il vostro arcano, poi vedremo le energie personali, l'amore, le relazioni, il lavoro, le finanze e i segni zodiacali da attenzionare particolarmente. Il segno che raggiungerà più visualizzazioni nel corso del mese e nel successivo avrà un bonus di lettura, quindi mi raccomando spingete il vostro il più possibile per farlo vincere. E in descrizione trovate i link per vedere meglio i mazzi usati con le recensioni e i link per acquistarli. E adesso procediamo partendo col fare un piccolo passettino indietro per capire dove ci eravamo lasciati. Voi avevate la luna. La luna molto particolare come carta del mese perché innanzitutto non vuol dire che tutto il mese va in un certo modo, vuol dire che alcune tematiche importanti e dominanti si riferiscono a questa energia. Emozioni altalenanti, situazioni forse un po' pesanti da un lato, mentre dall'altro lato ci offre l'opportunità di guardare dentro noi stessi e di capire quali sogni, quali desideri o quale verità vogliono emergere. Quindi la luna ci connette a questa nostra interiorità, magari anche di lavorare sulla nostra zona ombra o zona di comfort se abbiamo paura a muoverci in alcune situazioni. Quindi molto profonda come carta effettivamente. E adesso andiamo a vedere cosa, anzi come prosegue questa energia. Vediamo il vostro prossimo arcano. Troviamo il carro, quindi energia totalmente diversa, perché viene totalmente ribaltata. Il carro è avanzamento, è superamento, conquista, anche possibile nuovo inizio. Dipende dalle varie circostanze, perché può indicare una specie di nuovo inizio, soprattutto in quelle situazioni ferme, bloccate, e allora quindi c'è la ripartenza. Associata spesso al movimento, al viaggio, quindi magari tante cose possono avere a che fare con i viaggi e gli spostamenti in genere, trasferte, e anche come viaggio, nuovo passaggio in un ambito della nostra vita, e quindi ci andiamo a creare, conquistare questi nuovi spazi. E poi una cosa molto bella del carro che mi piace è proprio l'indicazione di prendere il controllo, il controllo di se stessi, delle proprie emozioni e di tutto quello che si ha a disposizione per incanalarlo nel giusto percorso. Ecco, mettiamola qui. Adesso andiamo a vedere questo un po' come si riflette nei vari ambiti. Partiamo proprio da quello personale e in genere per capire anche come andrà il vostro mese di aprile. Troviamo il 9 ed ecco questa si riferisce secondo me alla parte della conquista della soddisfazione che può portare magari l'impegno costante, la determinazione ad alcune cose, e questa è appagamento, è senso di pienezza e anche felicità. Ci possono essere degli eventi molto positivi, di convivialità, di condivisione, di festeggiamento, sì, assolutamente sì. Poi cambia un po' come energia verso la parte centrale del mese, dove troviamo il 4 di denari e poi il 6 di sempre di denari, scusate. Il 4 di denari ci fa capire che nella parte centrale dobbiamo fare un po' più di attenzione a non disperdere le nostre energie. Magari è vero, ci carichiamo di positività, di intraprendenza, è lì che dobbiamo incanalarla appunto nel modo corretto, perché altrimenti rischiamo di disperderci
perdere questa bellissima energia. E il 4 di denari ci fa capire che dobbiamo proteggerci un attimino. È vero che ha anche la sua accezione negativa, nel senso che possiamo essere, scusate, un po' troppo chiusi e protettivi di noi stessi, delle nostre più care, cose più care, ma dipende, forse avete bisogno proprio di passare attraverso questa fase, quindi di prendervi particolarmente cura di voi stessi, delle vostre stesse energie e invece poi trovarvi all'opposto nell'ultima parte del mese a elargire queste energie con generosità, con cura, con attenzione. Quindi direi che secondo me si prospetta un mese positivo, intenso, però intenso che vi porterà degli ottenimenti, dei successi e delle soddisfazioni. E adesso passiamo all'ambito amore. Ambito amore, coppia single, ovviamente per chi non è interessato può comunque ascoltarlo perché alcune cose possono fare riferimento anche alle amicizie, alle relazioni più importanti, famiglia. Vediamo, troviamo il 6 di spade. 6 di spade è quella carta che ci fa capire che siamo pronti a procedere, ad andare avanti, a lasciarci il passato alle spalle, a lasciare andare soprattutto un qualcosa che non ha funzionato ed è legata anche al viaggio in realtà, quindi si connette un po' a quell'energia di spostamento, di movimento che vi dicevo. Quindi direi che super adatta se veramente state programmando un viaggio, un qualcosa da compiere in questo periodo o se state programmando per il prossimo futuro. Vuol dire che questo è il momento giusto per pianificare, altrimenti per altri aspetti si vede avanzamento, progressione, alcune cose è vero sono lente, però il cavaliere di denari fa capire che siete nel percorso giusto e bisogna continuare ad aver cura, dedizione verso di voi, verso la persona amata o le persone più care. Però c'è bisogno di farlo con la massima concretezza, con la massima attenzione, quindi non alle chiacchiere, ma si vede già dal vostro arcano e da queste energie che c'è proprio tanta, tanta terra, quindi vuol dire essere molto presenti, molto, molto attivi. Quindi va bene privilegiare il benessere, la sicurezza, una parte della nostra emotività che vuole essere libera di gioire e di essere felice effettivamente, ed è quello che ci sarà nelle coppie. Se così non dovesse essere, perché ricordo che è una stesa generica, vuol dire che invece al contrario c'è una fase di sviluppo e di miglioramento e quindi si vanno a superare le difficoltà. E questo vi porterà appunto, come vi dicevo, almeno più tranquillità e più serenità. Per i single cosa vogliono dirvi? Troviamo principalmente il 2 di denari, il cavaliere di coppe e il re di coppe. Diciamo che siamo un po' divisi tra alcune novità, quindi si può dire new entry, nuove conoscenze e alcune persone o una in particolare che già fa parte della vostra vita. Cioè se c'è stata una separazione e quindi già da tempo siete single, allora quella presenza potrebbe essere
appunto la precedente relazione che in qualche modo è presente per varie motivazioni. Per altri aspetti sì, è vero, possono essere vecchie e nuove situazioni, quindi il destreggiarsi, l'alternarsi tra un certo tipo di frequentazione e quindi da gestire veramente come meglio credete. Se volete portare avanti più relazioni, più conoscenze, perché al momento c'è una fase di incertezza, di indecisione o semplicemente, come si vede proprio dalle vostre energie, è un periodo che volete vivere in questo modo, allora sapete già e avete conferma che questa cosa procede ancora per questo mese. Se invece c'è una fase di incertezza perché magari state cercando nuove opportunità e nuove conoscenze, allora ecco che possono arrivare proprio nel corso del mese, sia novità, come vi dicevo, proprio new entry, sia anche come persone che avete già conosciuto precedentemente e che quindi possono tornare a far capolino in qualche modo. A volte possiamo risentire una persona così semplicemente per incontrarla, per sentirla, per far due chiacchiere. A volte può ritornare una persona a far capolino perché forse ci può essere l'opportunità di una rifrequentazione, non solo dal punto di vista amoroso, anche magari di avventura se lo si desidera o anche di amicizia. E adesso vediamo cosa vogliono dirvi gli arcani per il lavoro, le finanze e altre cose magari che dovete sapere nell'ambito materiale. Troviamo l'eremita, l'elefante di denari e l'asso di denari. Anche qui tanta terra, quindi si vede che per voi, pur essendo un segno di aria, in questo mese, diciamo, per voi sarà fondamentale concretizzare, ottenere qualcosa e anche crearvi nuovi spazi di azione. Per le finanze in genere si vede una fase in cui con la carta dell'eremita c'è attenzione e cura forse verso la conclusione di alcune esperienze e magari anche valutazione di nuove situazioni e quindi ecco la fase di preparazione a questi che possono essere dei nuovi inizi. E nuovi inizi ci possiamo mettere tanta roba, un nuovo lavoro, un qualcosa che va a integrare un lavoro che già fate, può essere un investimento, può essere un ulteriore guadagno che arriva, magari anche una proposta che può essere interessante per voi da cogliere. Quindi io direi che forse è il momento anche adatto, se già state valutando di fare un investimento o di investire proprio voi stessi, la vostra stessa energia in qualche altro progetto. E poi per chi è alla ricerca può essere un mese un po' complesso, soprattutto nella fase iniziale, però comunque positivo perché il 7, seppur confusione e incertezza, indica varie possibilità a disposizione. E forse è proprio per questo che arriva la confusione, non sappiamo che cosa scegliere, cosa può essere più giusto, adatto a noi, varie possibilità anche nella ricerca. Io direi con questa carta, nel dubbio, meglio ampliare al massimo e quindi mandare proprio curriculum a raffica, cercare il più possibile appunto di essere al massimo di quello che potete fare. Dall'altro lato in realtà ci sono delle opportunità che alcune possono essere allettanti, altre un po' troppo per essere vere, quindi meglio scartarle, e alcune effettivamente che possono preparare un terreno molto più positivo con occasioni sia di proposte proprio stimolanti, almeno una è quella più interessante e che vi metterà appunto nelle condizioni, se non proprio di iniziare questo mese,
perché magari ci sono quelle situazioni che passano attraverso vari colloqui, valutazione, preparazione di contratti, di trattative, e infatti è il 3 di bastoni che mi fa capire che c'è comunque una fase di attesa, oppure, attenzione, una fase di prova. E quindi quando ci si è messi alla prova, allora poi si vedrà successivamente come andrà a proseguire. Vediamo adesso infine i segni zodiacali da attenzionare particolarmente. Nel vostro mese troviamo Giove, Giove che si riferisce al Sagittario e ai Pesci, poi troviamo il Sole che si riferisce al Leone e poi infine a Marte e quindi Ariete e Scorpione. Abbiamo tante indicazioni ovviamente, perché alcune fanno riferimento proprio all'ambizione, al coraggio, alla determinazione che alcune persone possono infondervi o aiutarvi soprattutto nelle questioni pratiche, burocratiche, legali, quindi una figura di riferimento o anche conoscere le persone che vi possono sostenere e infondervi questa bellissima energia e anche di coraggio e determinazione, perché il Marte è proprio quella spinta, quell'intraprendenza. Quindi io direi che meglio privilegiare un tipo di conoscenze del genere che siano già presenti nella vostra vita o che siano nuove, invece dove c'è conflitto, ostinazione, persone che vi bloccano oppure che non credono nelle vostre possibilità, io direi meglio metterle da parte. Si conclude qui la lettura, vi ringrazio per avermi seguita. Se volete in alto a destra trovate il logo per iscrivervi al canale, mentre in basso trovate le schermate per vedere il vostro oroscopo della settimana e il lunare quindicinale. Alla prossima, vi auguro un buon mese di aprile. Ciao!